Vantaggio degli aspiti al ventiduesimo minuto! Vantaggio degli aspiti al vento! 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 Volevo scarico a pari sinistra! E' scivato, è scivato! Bravichè! Bravichè! Raga solo percorso! Volevo! Portate l'uomo, portate l'uomo! Volevo a calciare! bravo bravo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.